Buona la prima. L'Italia esce a testa alta dal proibitivo impegno contro la corazzata Spagna, campione del mondo ed Europa in carica, pareggiando all'esordio di Euro 2012 1-1 a Danzica. Senza tanti giri di parole, bicchiere mezzo pieno e mezzo vuoto. Partiamo dalle note dolenti. Il duo d'attacco spuntato è lento. Cassano ha fatto una discreta gara, ha cercato di costruire, ma ancora una volta, quando la partita conta, il genio di Bari Vecchia si eclissa, limitando il suo potenziale. Balotelli una vera calamità naturale. Prima cerca in tutti i modi di farsi ammonire, ottenendo il risultato da bravo bambino d'asilo com'è, e poi sciupa una palla gol clamorosa in contropiede, addormentandosi tutto solo davanti a Casillas. Morale, l'Italia costruisce ma Balotelli sventa la minaccia. Le note positive. Di Natale entra e nemmeno 5 minuti ti fa il gol alla sua maniera, dimostrando la maturità di un giocatore fondamentale negli ultimi 16 metri. Per poco non raddoppia, colpisce troppo bene facendo la barba al palo iberico. De Rossi un leone nel cuore della difesa azzurra, non sarà Beckenbauer o Franco Baresi, ma il ruolo di centromediano metodista gli calca a pennello. Pirlo ancora a corrente alternata, ma quando illumina non ce n'è per nessuno. Il nostro faro si sta accendendo, uno così in circolazione lo si conta sulla punta delle dita di una mano monca. Buffon è tornato la piovra che conoscevamo tutti. L'uscita su Torres ricorda Youngblood, il portiere olandese con licenza di difensore aggiunto, poco elegante ma efficace. Il Giovinco ha fatto il suo, come il resto degli uomini impiegati. Giovedì ci toccano i carri armati croati, fisicità superiore alla nostra, non tolgono il piede e i 3 Pelinkovac infilati all'Irlanda del Trap non sono frutto del caso, ma noi siamo l'Italia, patria del catenaccio, dunque palla lunga e pedalare.